A Zappetti, a sto qui non tavi a stella, è l'ora di Yuga. E l'ora è un parà. Ma che è l'ora di... Sabianton. Ah, conosco, qui. Salute a tutti e ringraziamovi con noi, non tavi a stella, felice di ritrovare per giocare insieme ai Sabiantoni. Accogliamo le nostre squadre di stasera, è voltata a squadra. Tutto va bene, Puletti Sciacamanapa, Marie-Charlotte Tomasi, Caroline Dobagna e Daniel Vincenzini, salute. Salute. Supporter, même Ajaccio non è supporter. Hanno pagato i giovani, bravo, bel esprit. Bon, un'amica un cantatore che noi riceviamo stasera di un mannequin. Mannequin, di t-shirt Baba. Ma bien encadré. Tutto va bene, due parole in ta squadra. La squadra Baba, i t-shirt Baba fatti in Corsica. Con il slogan Magagne. Che vanno con lo spirito Mantini, con lo spirito di Mendinustrale. Ah bon? Fatti qui. Perché siete i Magagnoni, i Mantini? No. No. Magagni Non mi si pare, hein? Marie-Charlotte et Caroline. Vous le supportez ou... Non. C'est dur, hein? C'est dur, ouais. Je vous comprends. C'est dur. Giocati stasera contro la squadra a Socio Popoli del Mare, Denis, Luciani, Damien Del Grossi, Pauline, Boedec, salute. Comandante. Benissimo. Siete come è? Tutto va bene? Tutto va bene, fai mandare. Due parole non te la socio, Denis. La Socio è stato fatto in 2016 in Sardegna, a Monastir, durante un viaggio di esecutivo in Sardegna e dopo c'è una parte in Sardegna e una parte in Corsica e la Socio si occupa di sviluppare relazioni culturali, economiche, umane tra i due isoli, di tracciare gli ami e organizzare manifestazioni diverse a questi punti qui. Tra Sardegna e la Tra la Sardegna e la Corsica. E anche altre isole e altre sponde del Mediterraneo, come la Catalogna, Malta, eccetera. se mi parecchia quanto un vai. Mediterraneo. A ringraziarvi di seguire noi di Giuga stasera, vi presento mica me sapientone a me, Patrizia, Catacega, salute. Buonasera. Per voi di no, tutto va bene. Vabbè. Bon, E voilà i t-shirt. Allora, se tutto il mondo sta uso t-shirt a maglietta, giochiamo a Raffica. A Raffica, bon, conoscete il gioco, c'è la picchia in tuo fondo, il primo che picchia è lui che risponde, rispondete bene, pigliate 20 punti. Dunque, mani in tuo fondo, siete pronti? Cominciamo. Chi papà si chiamava Carol Voistila? Giampaolo II. Giampaolo II, Jean-Paul II, risposta a voi. Come si chiama in corso un canto che addormenta i ciuci? Anana. So quelli che hanno picchiati, dunque so quelli che rispondono. Il primo che picchia è lui che risponde. Dunque, Anana. e tutto il mondo è da consento, risposta a una. Chi famoso esame di Avine e di Ulrich? Allora? E Caroline. E dunque la risposta è? Jean-Paul II. No? Continuegli. No. Avete picchiato chi famoso esame di Avine e di... Di l'anno. Dunque mi rispondete? Capoanno. Capodanno. No, chi famoso esame di Raubaco. Uaco. O bachelier si dice di noi. Wachilier ou Aco. Uaco. Dunque aspettate a Avine di la domanda. D'accordo. Chi è... Siate pronti. Chi è il cognome di strada tra il Ponte Aleccia e Calvi? Di l'anziana RN 197 che si chiama oramai la Deridoriale 30. Il cognome di questa strada tra il Ponte Aleccia e Calvi. A Balanina. A Balanina. La risposta una.
L'ultima domanda, come erano chiamati i rivoluzionari realisti originari di Britannia che combattivano l'idea di rivoluzione francese? Les Chouans. Les Chouans, en avant par Saint-Denis, par Saint-Jean, risposta buona. Le Chouans, c'è stata una rivolta che è durata quantunque nei pochi anni, da 1792 al 1780, e era proprio una guerra civile. E Chouans, questo nome venne da fatti un cognome di uso gabimati che volia lì, malagella, infatti, le Chouan, e che si chiamava un gabimati, Jean Cottereau, mi pare, e detto le Chouan. Jean era un vandeano. E gli anni 70 hanno fatto anche una commedia musicale in Francia. Allora, 20 punti comunque, e li sono presi, 60 punti, siete in testa. Giochiamo a Variaviglia. A Variaviglia. Dunque, vi faccio una domanda, Patrizia, vi faccio 3 proposte, rispondete per pigliati 20 punti, vi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. Va bene. Cominciamo a giocare ancora a squadra, tutto va bene. Una persona che vede solo da un occhio è detta Quella che vede d'un occhio solo, è detta stramba, guercia o guadroccia. Come ripeta la questione? Una persona che vede solo un occhio, Yeah. vale a dire che un occhio sì e l'altro no. Oui. Di stramba, guercia o guadroccia. Écoute-les. Padrocci. Ascoltiamo. Baba in Italia. Ah, la sappiamo. Perché di un teso Borgne. Oui, Borgne, c'est la bonne réponse, mais en français. E in corso, quadrocchio, risposta buona. Vi rendete conto di sanno quei giochi? No, imparano un corso. Ah beh, bravi. In che stato degli Stati Uniti si trova a Silicon Valley? Florida, Texas o California? A California. Ah, e perché? Ci sono le regole qui a California. Risposta buona. Si dice a California o a California? California. Dunque, c'è una concentrazione di imprese in questa Silicon Valley, come Facebook, fine imprese che Informatica. informatiche e Yeah. tutto questo. Le nuove tecnologie useremo. E allora Silicon Valley viene da Silige, la silice. C'è impressionante. Daniel, je Conosce sais. tutto sta una. Sapentone, E sai perché? A Silige, la silice giova per l'elettronica. Voilà. Ecco. È un componente Sa elettronico. calma. Un oui, mi ça domanda calma. mica come si fa, ma questa... Vasco, Varletti. Ie, Della normalmente, Penuccia. i Allora, vastigliacci. a un paese basco, chi è l'Icurigna? Allora, l'Icurigna seria una bandiera, una scuola bislingua o un piatto cubimento. L'Icurigna, c'est un drapeau, une école bilingue ou un plat avec du piment? Un drapeau. Ouais, je dirais un drapeau aussi. Una bandiera. Ah, oui. Una bandiera lì. Sanno due. La bandiera, risposta buona. Allez, bon, A aiutati, scuola eh. bislingua, Va. Sono aiutati. Castola. Non manchiamo di Castola, sostegno. Non è mica a sostegno. scuola bislingua. Dunque, questa bandiera creata in 1894 si presenta con un fondo rosso, una croce bianca e una croce verde. Mi piace. E Asa, no? Ecco, è stata scelta da Ubertino, un nazionalista vasco. L'ultima domanda di sa Variaviglia. Tocca a noi. Di che città di un circondo parigino o corso a Scilperetti fumere da 1947 al 1983 tra Allora, tra Issy-les-Moulineaux, Sarcelles o Neuilly-sur-Seine. Neuilly-sur-Seine. Neuilly. réponse collégiale e risposta buona, noi sur scène, risposta buona. C'est le père spirituel de Sarkozy.
Ha ugato in 35 dopo resistente, si è occupato in di abrudezione di De Gaulle e è diventato maire in Ima, è stato di noi presidente dell'Assemblea nazionale. E babbo spirituale di Sarkozy. Si dice, si dice. Bon, in tutti i casi ha un teso Spirituale, che... ha giudito. Ha un teso, Ah, ha bon. un teso, ça va. Attenzione alle rumeur, attenzione. Voilà. Che ha un teso di noi, i giovanotti di San Paolo, so tercani con tu. Ah, ie, ma guidi qui, Sani, sta sempre. Vabbè, Sono studi. sani tutti, rispondano tutto. Oh. Qui è squadra, sono tranquilli. Dunque, avete 60 punti, Noi abbiamo sono sempre... sempre in testa con 100 punti, bravi. E quelli che hanno più di punti stasera, sono quelli di Collegio San Paolo, sono qui con noi, dunque li salutiamo e bravo. Allora, basta picchiare e noi continuiamo a giocare. E l'ora di la nostra trappola, infine piuttosto la vostra trappola, domande preparate dai candidati. Dunque, come comincia in qua a squadra tutto va bene, hanno preparato una domanda, rispondete bene, pigliate 40 punti, vi sbagliate, ripigliano Abbiamo 20 punti. 20 punti, mica 40. D'accord, d'accord, d'accord. Bon, 60. ci sono due trappole. Bon, cominciamo a partire qui. Chi è la capacità o la capitale di uno stato di Chihuahua? Quelle è la capitale dell'État de Chihuahua? Sono Mexique, ma ora... Allora, quelle? Un nome di città. Quelle è la capitale de l'État de Chihuahua? Chihuahua. Chihuahua. Non, quelle est la capitale de l'État de Chihuahua? C'est dialogue de sourds. Chihuahua City. C'est pas comme Mexico et Mexico. C'est pas le même nom. Ben, c'est bien, hein? C'est bien, c'est ça. C'est ça, risposta uno. Ah, on a ça. Eh ben, Non, ça va, c'est ça. Ah, Chihuahua, Chihuahua. Ah, bon. La Giulietta. Bravo. Merci, Pauline. Ah. Ouais, bravo. Ma c'è quasi un'altra trappola. Ah bon. Donc, Chihuahua City, Chihuahua. Chi City? Chihuahua. come Mexico. Chihuahua, come un cane. ma come due trappole? Oui, perché Daniele ha preparato Allez. un'altra. No. Ma berrile. Daniele ha preparato un'altra Conta trappola. mica. Allora, aspettiamo. Allora, chi razza di Iagaro ha come nome corso la traduzione di un francese J'y vais maintenant. J'y vais maintenant. Oui, j'y vais maintenant. Chihuahua. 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 Bon, signé Hubert Tempête. hein. Ouais, comme si dit, Hubert Chihuahua, Chihuahua. Chihuahua. Bon, donc ils ont... Ouais, hanno perso. Non, mais donc ils sont méritati i punti, No, come, Chihuahua l'hanno ça preso va, di noi, allez, tocca a noi. Sarà più difficile o no che un È Chihuahua? una questione mai capito che ça se voit. Pas du tout. Voilà. Allora ascoltate me. Yeah. Ah, bien. A che altitudine è un castello di Corti a Cittadella per rapporto a un livello mica di un mare, ma di una confluenza tra Ottavignano e Arestonica. Alors, prends-toi ça. À quelle altitude se trouve le château de Corte, la citadelle, par rapport au niveau du confluent Tavignano-Restonica? Bon, très propos, c'était Tre possibilità. Ah, bon. Tre. 91 metri, 91. 111, 121, Io direi di 121. 91, 111, 120, 121. Alors, Amélie. 100. Et ça fait. Alors, on dit 91, Allora. 111 ou 121? Allora, Daniel, 80, 111, 21. guarda, cioè c'è sempre a 111 considerare un metri. mezzo. Alors, c'était important. Sempre a 111. considerare un mezzo. C'était important de le signaler par rapport au niveau du confluent Tavignano-Restonica. Hein, E attention, hein. voilà. Ça fait la différence. 111 metri, mi dite. Risposta una. Avete calcolato, Oui. Et de le Ok. savoir, ça change la vie. hein. Non, mais c'est la confiance, c'est important. La confiance, c'est important. J'avais tout regardé. Oh, quando li voleranno qua su.
Bon, a chinesimi. Boh, 140 punti, siete in testa, hanno preso un po' di punti, 100 punti, allora. Bravi! Se c'è un tocca a tocca, lì. E giochiamo ora o sciapacapo. E l'ora di un sciapacapo da chi pigliassi 60 punti a un primo indizio. Se avete un'idea, picchiate un tuo fondo, fate una proposta per ritrovare il nostro sciapacapo. E se vi sbagliate, vi cacciamo un'onda. Dunque, se avete un'idea, andiamo pure. capiate via. Ecco, per trovare il nostro sciapacapo di stasera, il primo indizio di Patrizia. Eu lì che abbiamo riflettuto assai per equilibrare su Sciapagabo, da una banda storica e da un'altra banda i vastiaci. Dunque, primo indizio, non ho mica conosciuto a Montinome, ma ha visto una Bastia da una finestra lampo ogni giorno un occhio a un dragone, ma non è mica finzione. Existe un vero. Donc, je n'ai pas connu Montinome, mais j'ai vu naître Bastia. De ma fenêtre, j'aperçois tous les jours un dragon, et ce n'est pas de la science-fiction, je suis bien réel. Un bello indizio. Io Doni, c'è per te questo. Dragone, Montinome. Se avete un'idea, fate una proposta. L'isola Nocciola d'Elba. Pitia, L'isola Allez. d'Elba. Pitiet, Continuiamo. e dopo mi dite L'isola d'Elba. l'isola d'Elba. No, no. Allez, un altro indizio per 50 punti. Un dragone. In un 1811 ha accolto i prigionieri particolari. Napoleone mi ha mandato 400 prelati romani, tanto non c'era tanto benestare e malattie mancavano. La cittadella. A Cittadella? Perché a Cittadella? C'è il dragon. La cittadella di Bastia. Ci avviciniamo. Ci avviciniamo. A Cittadella? No. Hai precisione o no? No. Bon, allora, indizio 3 di una memoria da manta a memoria iuastia. Tengo e vistighe di tutto ciò che si vage, un vecchio e un nuovo. Da una pochi anni accoglio anche e creazione. Un museo. Un museo? No. No. Allora Il l'ultimo. palazzo di governore. Voilà. Palais des gouverneurs. Beh, c'è Le questo palais museo. des gouverneurs. Non, Mais non, c'est pas pareil. Ah, è vero, è vero. C'est pas pareil. Le musée, c'est le musée. Le vero, palais è des vero. gouverneurs, c'est le palais des È gouverneurs. vero. Et comme Daniel l'a dit, c'est ça. La Risposta 1. Anche sai che te la trovo. Su palazzo di governador, sto per Adamanta, che faceva parte di un nostro patrimonio. Una lascita ai genuesi e tutti gli anni d'altronde si vestiglia a Sarileva ai governatori, che sta in terra nuova, dopo agida della dopo si è costruita, e dunque è principiata a essere costruita in 1488, compio in 1521 e ora di sicuro c'è un museo, di sicuro accoglie in un su festival di creazione tutto l'anno e da un museo si vede sto dragone. E anche sai che c'è un bastiaccio, che c'è un gruppo che si chiama Montini, che trova risposta perché di così sicuro. no. Curiosamente. Rigoletti più in paese. Ah, no, è finita. 130 punti. Ma avete regalato un po' di punti, dunque i nostri sapientoni di stasera so che le di a squadra tutto va bene, anche 160 punti. E anche tutta questa commedia regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, si conta bene, si gioca bene. Per conto mio c'è necessità di fare una rivincita. Se ti da consenti? Di cosa? Una rivincita. D'accord, se tutto tu va vuoi. bene? Ah, Bon, ça va. Volentieri. Ma per stasera basterà. Dunque, ringraziamo le nostre squadre e a Avemo un presto. subito, Ringrazio no, il pubblico di stasera e a me Sabientone. A me Patrizia, che da cieca. Venite a giocare con noi, sabientoni.tv. Da qui una stundetta l'informazione non sta via stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao. Vieni là, vieni.